Ti conosco. Tu, coi capelli lunghi, le lunghe gambe accavallate, seduta in fondo al bar. Tu, come un coltello di macellaio alla gola, come l'usignolo che canta lontano, mentre il riso si confonde con il sibilo di una blatta. Ti conosco. Tu sei il pianista che suona svogliato al ristorante, la bocca a un buco di fogna e gli occhi rotoli umidi di carta igienica. Eri tu, seduta dietro a me, sulla bici, mentre pedalavo verso Venice, da ragazzo. Sapevo che eri lì, annusavo il tuo fiato anche in quella fresca brezza. Eri tu nel letto dell'amore che sussurravi mezzogne appassionate, mentre con le unghie mi spingevi dentro. Ti ho vista adorata dalla folla in Spagna, mentre i ragazzi dalla coda di cavallo coloravano il sole, con le spade, per la tua gloria. Ti ho vista completare il cerchio di amico, nemico, celebrità e fallito, mentre la volpe correva nel sole, col cuore in bocca. Quei matti con che ho fatto a botte nevicoli de barra erano te. Te, sì, che hai sentito le ultime parole di Platone. Non tanto tempo fa ho ritrovato la mia gatta nel cortile, lingua secca appesa di traverso, come se mai le fosse appartenuta. Occhi arruffati, palpebremolli. L'ho presa in braccio. Luce scintillante sulle mie dita e sul suo pelo, la mia ignara esistenza che urlava tra le siepi e tra i fiori. Ti conosco. Tu aspetti che zampilli la fontana e segni il peso la bilancia. Tu, instancabile figlia di puttana, entra pure la porta aperta.